ancora qui, tra le chiavi dimenticate o perse. Per fortuna, stavolta sei tu ad avere quella giusta, che apre il nostro cuore. Ancora Tanto tempo per riuscire a crederci. Benvenuti alla 10ª edizione di Nucambias. Così ci vediamo. Buonasera. Capisci, testa mia non è sta lotta fissa. Ha un ribaldo bellissimo. Cammina senza di morire. Il 27 di settembre, di negoziato freddo, ha per coprire se io vorrà 100 anni. Signore, per amore, per solo amore, a Nucambias quest'anno ci possiamo innamorare a tutti. Proprio per amore siamo tutti un attimo, e sono attimi meravigliosi che ci dobbiamo godere, soprattutto quando possiamo guardare il sole, stringere la mano a chiunque, e questo è l'amore. Grazie. Possa gara tua essi su zovi e za lui doni allusci, poi più stusi in divesa su vento e poi su in su du sa mano mia. Qualche giorno dopo la luna. Volevo venire perché sa sperate, è una terra che cura, e se ha salvato me, salverà anche Federica. Ma già torno a casa da voi, e tutti insieme accompagneremo Federica ad ascoltare le pietre. Non ho mai conosciuto nessuno che ami la vita quanto l'ama lui. Qualche anno fa mi ha ripetuto che il suo desiderio più grande è quello di sposare il suo compagno e adottare una bambina. Le comprerò tanti bei vestitini di tanti colori, e quando sarà più grandicella con lei andrò dalla parrucchiera o a passeggio per negozi. Mi ha detto quella volta, per poi aggiungere poco prima che mi allontanassi: e se questo non è amore, dimmi tu che cos'è. E si sensi su scanno e ho il suo compleanno e da fatto 10 anni. Ora siamo abbracciati nell'abitacolo. Silvina appoggia la testa sulla mia spalla. Io dissimulo disinvoltura, ma sapesse come mi ribolle il sangue nelle vene a sentire i suoi capelli sulla mia guancia. Non so come dirtelo. Dimmelo e basta. C'è qualcun altro. Lo immaginavo. Via, là vai. E dai ti dici? Tu solo come ti duvata trotto. Ma commenti? Se ho cogliato su brude 40 anni su, e non ti pensa a cattare ancora che volta un uomo che tu trovi. Te non mi ti stava cattando mai, no? Questo sì che è un bel modo per iniziare.